Preghiere a Santa Barbara. Per le sante piaghe di Gesù, per il sangue di Gesù, per la croce di Gesù, nel nome di Gesù, con l'intercessione di Maria Santissima, Mamma di Gesù e delle anime sante del Purgatorio. Preghiera a Santa Barbara, patrona dei vigili del fuoco. E Dio, che illumini i cieli e colmi gli abissi, arda nei nostri petti perpetua la fiamma del sacrificio, fa più ardente della fiamma il sangue che ci scorre nelle vene, vermiglio come un canto di vittoria. Quando la sirena urla per le vie della città, ascolta il palpito dei nostri cuori votati alla rinuncia. Quando a gara con le aquile verso di te saliamo, ci sorregga la tua mano piegata. Quando l'incendio irresistibile avvampa, bruci il male che s'annida nelle case degli uomini. Non la ricchezza che accresce, la potenza della patria. Signore, siamo i portatori della tua croce e il rischio è il nostro pane quotidiano. Un giorno senza rischio è non vissuto, poiché per noi credenti la morte è vita e luce. Nel terrore dei crolli, nel furore delle acque, nell'inferno dei roghi, la nostra vita è fuoco, la nostra fede è Dio. Per Santa Barbara Martire, così sia. Preghiera per ottenere una buona morte. Signore, che avete eletto Santa Barbara per la consolazione dei viventi e dei moribondi, accordateci per la sua intercessione di vivere sempre nel vostro divino amore e di mettere tutta la nostra speranza nei meriti della dolorosissima passione del vostro Figlio, affinché la morte del peccato mai non ci colga, ma che muniti dei santi sacramenti della penitenza, dell'Eucaristia e dell'estrema unzione possiamo incamminarci senza timore nella gloria eterna. Noi ve ne supplichiamo per il medesimo Gesù Cristo nostro Signore. Amen. Preghiera a Santa Barbara. Illustre Vergine e Martire Santa Barbara, patrona e avvocata nostra, prescelta dai nostri padri per la custodia di questa devota terra, gradite il culto che abbiamo per voi e i voti che ogni anno vi offriamo. Vi preghiamo di ottenerci la perseveranza nelle buone opere ed una viva fede, affinché con ferma speranza potessimo aspirare al cielo per godervi insieme con gli angeli e i santi nello splendore dell'eterna carità. O gloriosa Vergine di Nicodemia, Santa Barbara, che malgrado la prigionia severissima inflittavi dal vostro stesso Padre, per tema che diveniste cristiana, trovaste modo di farvi istruire in questa religione e farvi battezzare. Fate che apprezziamo il gran dono della fede, conservandola viva ed operosa malgrado tutti gli attacchi del mondo e del demonio. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.